Via libera Eccoli, fermi o sparo Anche tu fai il sabotaggio Io faccio quello che mi pare, che te do rende conto a te chi sei mio padre Ma tu non hai niente di meglio da guardare che la finestra di quella Che ci farai poi? È un osso È l'unico modo per vederci Avete visto? Il signorino collabora con il tedesco invasora Finché faccio la guerra ho possibilità di morire in modo diverso Ti piacerebbe, eh? Morire da eroe Vive il duce Sei cretina Abbasso il duce Sicché tuo fratello è fascista No, che stronzo, invece io sono comunista batogliano Perché dici queste cose a uno che non conosce? C'è gente che è stata fucilata per molto meno Anche tu stai dalla parte loro Io non so dalla parte di nessuno Sei tu che stai dalla parte sbagliata Secondo me tu vuoi essere comunista perché tuo fratello è fascista Per rispetto? No È quasi una legge di natura È stato sempre così Tra fratelli Pronto? Ti voglio tanto bene Anch'io ti voglio bene Meno male Grazie Cosa